Sono la luce che pulsa intermittente nel profondo dell'anima, madre cosmica di misteri insondabili tra le pieghe del cuore. Follia, sì, c'è un pizzico di follia nello sfidare le maree che governo, insaziabile tensione prometeica verso sponde di porti brumosi come sogni senza cielo. Banchetta con le intuizioni che elargisco, trasforma la solitudine che ti divora in amore, disvela i contorni del risveglio dalle tue paure senza chiedermi perché. Silenzio, ascoltami. E il mare io non lo divido con nessuno. Son gelosa degli aspri suoi pensieri. Sola vado da lui, in cui è tuo amante, per poche pruvide e sapide carezze. Con gli occhi solco il suo ventre, crespo ed infedele. Annuso il suo alito salmastro e vado via, portando dentro il bagaglio fragoroso del suo silenzio. Una mattina, che stava a camminare per la strada, a chiave in un mandrone di cose abbandonate. E subito mi zambò all'ecchio, nanzananza, sopra un tau da fir, nella vecchia planza. E' un modello vecchio, che le due piatta razzanita. E il suo panaceo è gimmanza sfannata, ma vabbè l'abbassita. Ma ti ben apete sopra la balanza. Ci si è funzionato. E fu una sorpresa grande, a vedere che mi la passava. Steva proprio a pensare la vita a me, che da mattina. E che da balanza, pareva a vedere un segnale di destino. Ma veniva un'idea di mette, sopra un piatto, tutta la cosa buona. E sopra un'altra, tutta la falla minta, la delura, e la delusione. ha comanzabba fassi, do il cuore, tutta la requerte, belle e brutte, ne manchi uno, ma voleva perdere. Sopra un piatto, la verdetà, le scè, cuprische, e sopra un'altra, la povertà, e la notte me, in veloce. Da navano, uomo ormai, e la bella figlia cara. E dall'altra, la falsa amicizia, c'esperienza amara. Da dove viaggio, fra piramide, mare e isla deserta. e da dè, la morte di un figlio, frida sembra aperta. La tua piatta, c'è una sopa e sott, come la vita. Magì l'aveva vincere. È una bella partita. Non vecchia, che faceva il figlio, ricchia, se mattinanza, e senza parlare, se carico sopra tre roto, l'abalanza. O me, all'asca d'abalanza, che mi serve. Voglio, sin da me, vada stin sopra l'erba, a sondi l'amus, che du vinde, o addor della fiore, a posta da me sare, come un'umate, gioia e dolore. La vita, asciutta, come aveva esci, e n'accuscava al petut, non è da pesci. O passato non serve, bisogna esci inanza. Non serve proprio a nudo, che s'abalanza. è l'una, la sera ti schiudi tra le ali del crepuscolo, per diradare il buio scardinando il giorno, e strappi dai ignoti paesaggi, sogni stanchi, di brucianti rimpianti. Doni colori a conchiglie sognanti, sussurri parole colme di follia, e intrigante illumini palpiti di prati. la tua vela bianca salpa sul mio cuore. Parlami, disincantata, delle tue amiche stelle, scagliami sogni tra labbra di scogliere, sconfina nei miei polverosi pensieri, generando fili di armonie. Scendi vestita di rosso sull'ultima emozione. È lì dove i raggi d'argento scrivono versi di luce sulla lenta risacca, trafugati dall'aria ti muovi furtiva, appari benigna nell'ora notturna, ti amanti di sogni, restituisci bagliori di incanto illusorio, testimone mutevole di umana impietà. Sei luna bianca rossa, luna d'argento, luna nera, ora sei falce di vite rubate, anime buone, cuori impotenti, vili, seguaci. io non muovi, da timba che savan, calaca paggire senza calacamman e pensi che pensi che senza sapere per c'è a tutte le cose che non riesco a vedere. c'è c'è un giudice a nargo da minu in des quata che cumva suo amor della primavera, savate settembre lettate e tutta imbiancata per un'alta maracqua che da sempre s'avvere. è un'acid che andano unita appoggia l'ove e la mantiene calda cu fritte la chiove per cialdo fiato non ne uccide da clor e per ricordare l'umina che tenen un cor c'è un giudice una femmina di essa bella fiori profamati che le scende da una stella e co gli u semi che amate di sgraven di far sabbattare le men per poter all'atten e alla nuova c'ha danza nel cu vint prima che l'ha chiove tengela la terra d'argint e o sol c'ha regalo mon luce calore dopo una natata fredda e chiene di dolore c'è un giudice una mamma dolorata c'ha la vita non fii che incerbata dopo capa su timbe la frizza chiud da frat quarsa la manca e assig da la palut c'ha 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 parla c'ha e assoluti c'ha bruca ora capisci c'ha la voce d'amor che c'ha stran c'ha man c'ha mani maldestre per poterla toccare quando con fare inesperto ci si appresta o almeno si tenta a trasformare in materia l'ineffabile volo del pensiero che non più pago cerca nuovi approdi e nuove ali come fa presto a tramontare un'illusione dopo che è cresciuta nei meandri più segreti dell'inconscio alimentatasi di ciò che nel concreto non esiste allo scontrarsi con la più prosaica realtà cede e via via si sgretola in frantumi perché non sa coesistere con ciò che esiste come fa in fretta a fuggire un'illusione prende il largo su un traghetto senza nome mentre sulla terra ferma c'è qualcuno che rincorre poi si ferma troppo stanco a prendere fiato con le mani su le ginocchia e gli occhi bassi perché il mare la distanzia già di tanto come fa male fracassare un'illusione sugli scogli di un errore inaspettato passa un'onda e trascina tutti i resti di qualcosa che non ha mai avuto vita e se guardi con il grado giusto di attenzione l'illusione mentre in naufraga sospira cosa farei per non avere un'illusione in ogni tasca di ogni singolo cappotto e ritrovarne un'altra sulla scrivania e guardarla con gli occhi di chi non ne può più ad ogni angolo mettendo un agguato ed io non sono pronta a calciarle via come un sasso che si trova sul cammino quando si è troppo concentrati per badarci illusioni illusioni mie ho uno scrigno pieno di voi vi accalcate sulla soglia della mia testa vi chiederei soltanto di andar via se soltanto sapessi come si fa eppure io vivo di voi solo di voi ed è un errore cercare di forzarvi di plasmarvi con forme che non avete di farevi essere ciò che non siete non è possibile discutere la genetica delle cose voi siete impalpabili di aria e pensieri la colpa è mia che volevo farvi reali ben sapendo che l'illusione svanisce quando tocca questo mondo scavalcando le barriere dell'immaginazione perché pur facendo l'esperienza del possibile è destinata a restare impossibile l'amore per l'amore